Un cammino, un viaggio che comincia dalle radici, accompagna la nostra esistenza, il nostro passo. È un volo, una carezza dolce. È un grido di voglia di orizzonti, un vento, un bisogno di pace. Un respiro, un'avvolgente armonia di silenzi. È un profumo di natura, colori, sogno, albe, tramonti. È una riflessione, un attimo di intimità, di meditazione. È preghiera. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. We're in the dream of within.